Dritti mi raccomando, dritti, dritti ancora, 30, 1, 2, 3 Buona la prima, Omar M va davanti mentre c'è la rottura Numero 8, Principe Power squalificato Numero 10, Nuova Mark squalificato Di dentro rientra Osiride Witt, poi Prometeo Numero 1, Picchia Foto squalificato Ancora Napoletano Guasimo mentre ha sbagliato anche Picchia Foto Sbaglia anche Omar M E così dopo 400 metri Vantaggio Osiride Osiride al comando 29,6 E' il quarto iniziale intanto dal secondo nastro E si è sbrigata parecchio Nevera Che ora si porta sui primi Mentre Osiride guida con un buon margine di vantaggio Seconda posizione per Prometeo Lanz Allargo Orleanzo M, poi Napoletano Guasimo Ancora Luster SF Allargo Plinio seguito da Ombromanto M E poi da Pride Wise AS Il primo chilometro in 1,15,7 Nevera avvicina il battistrada Osiride Witt In corda si mantiene Prometeo Lanz Davanti a Napoletano Guasimo Luster SF Plinio allargo Allargo anche Anche Ombromanto Numero 6 Porsche Font squalificato Il secondo chilometro iniziato Un paletto in 15,1 Sulla retta opposta alle tribune Nevera attacca severamente Osiride Witt E lo sopravanza Mancano 600 alla conclusione Nevera in vantaggio Su Osiride Witt Prometeo che ha lasciato lo steccato Poi Napoletano Guasimo Plinio allargo A centropista lo scatto di Pride Wise AS Mancano 400 alla conclusione Numero 11 Ombromanto M Squalificato Che ha spostato In anticipo su Pride Wise AS Poi Plinio Osiride in calo Mentre si fa luce anche Luster SF Ingresso alla retta di arrivo Nevera Prometeo a ridosso Pride Wise a centropista Più allargo anche Luster SF Nevera in vantaggio Prova l'affondo Pride Wise insieme all'Uster SF Che finisce molto forte Le battute conclusive Sul palo Pride Wise e Luster in linea Poi Nevera Potrebbe avercela fatta Pride Wise AS Potrebbe avercela fatta Enrico Bellei A centrare il primo successo Del 2014 Rimasto ancora a bocca asciutta Fino ad ora L'ha dovuto lottare Ma alla fine ce l'ha fatta Ecco un primo piano Per Nevera in fuga Accento dal palo Poi ora si allargerà Il quadro E si vedranno Comparire Pride Wise e Luster E vediamo sul filo Ecco Pride Wise e Luster Che piombano Sul Nevera E sul filo Di stretta misura Potrebbe avercela fatta Pride Wise Ma se ce l'ha fatta Ce l'ha fatta di poco Comunque Dovrebbe essere Primo lui Pride Wise Con Enrico Bellei Olga Relect Al training I colori della scuderia Vittoria E La quota al totalizzatore Di 2,56 Tempo al chilometro Io ho 2,38 Quindi 15,5 Circa 15,4 Veniamo da 20 metri Attenzione Il giudice d'alivo Richiede la fotografia Il giudice